Pace, shalom di Gesù, buongiorno a tutti. Sono tornata per leggere Atti degli Apostoli, capitolo 11. Questo libro è meraviglioso, tutti gli scritti apostolici sono meravigliosi. Andiamo a leggere. Guarda se tu sei di una chiesa che ci insina le dottrine degli apostoli di Cristo Gesù. Quella sì è la vera dottrina. Amen, gloria a Dio. Andiamo a leggere. Avevo appena cominciato a parlare quando lo Spirito Santo scese su di loro, come in principio era sceso su di noi. Qui c'era un problema. Nell'inizio del Vangelo, nell'inizio della Chiesa cristiana, si predicava, si ensinava apenas per gli ebrei. E se tu non conosci il libro di Atti, tu non sai com'era. No. Ci sono molte dottrine su internet che ci ingannano, che non dice la verità. Pietro, un uomo pieno dello Spirito Santo, ma nella testa di lui non doveva entrare in casa di pagani, di gentili, ok? Ma perché? Ma perché era così? Tu non capisci perché tu non sei di quell'epoca. Era così. Anche perché Dio, l'Eterno, rispetta il tuo pensiero. E così pensava Pietro e tutti gli altri apostoli. Per loro doveva predicare, insegnare il Vangelo solo per gli ebrei. Leggi Atti degli Apostoli. Non vai dietro a quelli che non leggono la Bibbia e predica appena una dottrina creata dagli uomini moderni. Ok? E leggiamo così qui, si dice. Poi Pietro, dopo è andato a casa di Cornelio, un gentile, Pietro è ritornato da Gerusalemme e quando arriva lì da Gerusalemme nella chiesa, prima chiesa dei seguaci di Gesù Cristo, Pietro ha dovuto spiegare cosa aveva successo, perché quegli altri apostoli che erano lì non gli piaceva che Pietro andava in casa di pagano, di gentile, ok? Qui sto leggendo che Pietro stava spiegando e Pietro ha dovuto spiegare perché è andato lì. Quanta differenza è oggi. Chi ha portato il Vangelo al gentile veramente è l'Apostolo Paolo. L'Apostolo Paolo c'è la vera dottrina cristiana predicata ai pagani e ai gentili. Se tu non segui l'Apostolo Paolo, allora non sa cos'è la dottrina nostra predicata per i gentili. Alleluia, gloria a Dio. E che Pietro ha detto lì che aveva appena cominciato a parlare quando lo Spirito Santo scese su di loro, come in principio, perché in principio? Il principio è da Atti 2 dell'Apostolo, io non lo so quanti anni aveva passato, non lo so, 5 anni, 10 anni, non lo so.
Ma Pietro ha detto, nel principio è venuto lo Spirito Santo su di loro. Chi loro? Quelli che era a casa di Cornélio, romano, e tutti i suoi parenti. Lede Atti degli Apostoli 10, 11, 12. Andiamo avanti. Mi ricordai allora di quella parola del Signore che diceva: Giovanni battezzò con acqua, voi invece sarete battezzati in Spirito Santo. Se dunque Dio ha dato a loro lo stesso dono che a noi, per aver creduto nel Signore Gesù Cristo, chi ero io per porre impedimento a Dio? Alleluia. Ci sono molti pastori attuali, leader religiosi, apostoli, e vari nomi che ti dà, che lhe dá, não lo so, como se diz, que está impedindo, viu, de manifestar, de atuar, de, não lo so se capisco a me. Pietro ha detto, chi ero io per porre impedimento a Dio, all'Eterno? Ma ci sono dei pastori che mettono impedimento a Dio, all'Eterno. Ok? Quando dice solo 5 cose, la dottrina è solo 5 cose, e qui si sta mettendo un impedimento a Dio. Non è solo 5 cose di Lutero, non è, sono 1050 comandamenti sulla nuova alleanza. Ok? Non sai? Non crede? Legge da Apocalisse, legge da Matteo Apocalisse che saprai. Andiamo avanti. Non è solo 5 di Lutero. Non sia prigioniero di una religione creata dall'uomo. Leggete la nuova alleanza. E Pietro ha detto, ma chi sono io per porre impedimento a Dio? Ma la Chiesa di oggi mette impedimento a Dio. Alcuni non credono nel dono spirituale, non credono nelle donne di parlare le lingue strane, non credono. Mette impedimento a Dio e pensano che sono più intelligenti, sapienti, e così. Andiamo. All'udir questo si clamarono e cominciarono a glorificar Dio dicendo, dunque anche ai pagani Dio ha concesso che si convertano perché abbiamo la vita. Perché abbiamo la vita. Sim, anche i pagani, anche i cattolici, anche la Chiesa ABT, anche quelli che non c'è nessuna religione, anche quelli che non vanno in nessuna chiesa. Dio può dare la vita. Dunque anche ai pagani Dio ha concesso che si convertam perché abbiano la vita? Sim, anche ai pagani, anche i cattolici, anche quelli che non c'è nessuna religione, ma questi protestanti moderni, non, solo noi abbiamo la vera dottrina. Ma questo non è verità. La vera dottrina è quella scritta
nella nuova alleanza da Matteo Apocalisse. Andiamo avanti. Dio sia benedito in eternamente. Intanto quelli che erano stati dispersi dopo la persecuzione scoppiata al Tempio di Stefano erano arrivati fin nella Fenícia, a Cipro e ad Antioquia, e não predicavano la parola a nessun, porque ai giudei. Guarda, non lo so quanto anno ha successo questo, ma l'insegnamento e la predicazione dell'Evangelio di Gesù era solo per gli ebrei. Ma Dio ti ha dato l'Apostolo Paulo. E la tua chiesa predica cosa Paulo ha predicato? Andiamo avanti. Intanto quelli che erano stati dispersi, questo già ho letto, cosa dice? Predicavano la parola, non predicava la parola a nessuno, fuorché ai giudei. Era così. Andiamo avanti. Ma alcuni fra loro, cittadini di Cipro e di Tirene, giunti a Antioquia, cominciarono a parlare anche ai greci. Allora predica ai greci. Ma prima non predicava nessuno che non fosse giudei, ebrei. Allora predica ai greci, predicando la buona novella del Signore Gesù. Dopo gli ebrei, il primo a ascoltare sono greci. I greci sono ascoltato la parola di Dio predicata dagli apostoli. Ok? Quando andava da Antioquia era per predicare agli ebrei, agli giudei, dopo che hanno deciso di predicare ai greci. Capisce? Conosce la storia cristiana? Non è la storia raccontata di 500 anni fa. Non è questa storia che è la storia cristiana. La storia cristiana è quella che sta nel libro di Atti degli Apostoli. Andiamo avanti. Ma anche negli scritti apostolici. Alleluia. Alleluia. Dopo Antioquia non era per predicare agli arabi, era per predicare agli ebrei. Dopo Antioquia cominciarono a parlare anche ai greci, predicando la buona novella del Signore. E la mano del Signore era con loro, e così un gran numero credenti si convertì al Signore. Io sono in piazza, ci sono del ragazzi che gioca lì. Ok? La notizia giunse agli orecchi della Chiesa di Gerusalemme, la quale mandò Barnaba e a Antioquia. Quando la notizia arriva da Gerusalemme, ma hanno pensato, ora si predicano anche ai greci. Va lì anche Barnaba. E Barnaba è inviato da Antioquia. Quando questi giunse e vide la grazia del Signore, si rallegrò. Era una gioia predicare la parola di Gesù Cristo.
Era una gioia, aveva persecuzioni, ma aveva liberazione da Dio, aveva gli angeli che aiutava, che portava fuori di catena. Noi abbiamo dei angeli intorno a noi che ci aiuta. Non ignori queste cose. Non sia un credente ignorante. Ignorante, non lo so come si dice da voi, ignorante. Non sia. Ci sono dei credenti che non accettano neanche che parla che c'è un angelo che ti aiuta. Ma questo credente è credente in cosa? Perché la Bibbia dice che c'è degli angeli che ti aiutano. Andiamo avanti. Da um uomo virtuoso, qual era e pieno di Spirito Santo e di fede, esortava tutti a perseverare con cuore risoluto nel Signore, e una folla considerável fu condotta al Signore. Una folla considerevole fu condotta al Signore. Ora aveva di più persone condotte al Signore, anche in Grecia, Turchia, Grecia, Amém, dopo Gerusalemme, Turchia, Antioquia, Grecia. Barnabà poi partì alla volta di Tarso per cercare Saulo e trovatolo lo condusse a Antioquia. Amém. Rimasero insieme a un anno intero in quella comunità e istruirono molta gente a Antioquia per la prima volta. I discepoli furono chiamati cristiani. Amen. In questo tempo alcuni profeti scesero Antioquia da Gerusalemme e uno di loro, di nome Agabo, alzatosi in piedi, annunciò per impulso dello Spirito che sarebbe scoppiata una grave carestia su tutta la terra. È quello che viene d'ora avanti, una carestia su tutta la terra. Quell'epoca ha successo questo e anche d'ora avanti c'è anche questa profezia che viene una carestia su tutta la terra per conta delle guerre. Si attenti. Ciò che di fatto avvenne sotto l'impero di Claudio. In quell'epoca Claudio era imperatore e governava Occidente e Oriente. Ok? Andiamo. Allora i discepoli si accordarono, ciascuno secondo quelli che possedeva, di mandare a un soccorso ai fratelli abitanti nella Giudea. In quella epoca aveva comunione, in quella epoca aveva comunità, in quella epoca aveva aiuto tra loro. Se un credente aveva di mancanza, altri aiutava. Aveva di più amore, aveva tra i cristiani di quell'epoca aveva di più amore. Non c'era litigio per conto di chiesa ABC. Aveva di più amore.
quelli che era più ricco aiutava i più poveri. Ma oggi sono un popolo pieno di teologia, ma cuori vuoti di amore e di aiuto ai poveri. Vieni con noi, Signore, cambia la storia di questa Chiesa moderna che pensa che è molto sapiente, ma non c'è amore. Alcune chiese c'è amore, alcune poche chiese. La maggior parte pensa appena in se stesso. Andiamo, vieni con noi, Gesù. E poi hanno soccorso i fratelli abitanti nella Giudea. Hanno soccorso. Oggi si litiga. No, quella chiesa non mi piace, quella chiesa non sono d'accordo, quelli non sono i miei fratelli, no, quelli non credono nella dottrina che io credo. No, nessuno ha bisogno di credere nella tua dottrina, bisogniamo credere nella dottrina che sta scritta dagli apostoli. Amen, gloria a Dio, alleluia. Questo fecero indirizzandolo agli anziani per mezzo di Barnaba e Saulo. Hanno portato cibo, soldi ai fratelli nella Giudea, perché aveva fame nella Giudea. Quelli abitanti di Antiochia, quelli cristiani di Antiochia, ha portato attraverso Barnaba e Saulo, ha portato un aiuto degli abitanti di Giudea. Amen, glória a Dio. Glória a Dio, perché in quell'epoca aveva vero amore tra i cristiani. Aveva umiltà. Lodiamo al Signore. Vieni con noi, Signor Gesù. Cambia la situazione sbagliata tra i credenti di oggi. Non importa il nome della chiesa, il nome della congregazione, della sinagoga, non importa. O che importa è fare la volontà di Gesù, amare e perdonare, aiutare i poveri. Vieni con noi, Signore, per sempre. Benedici tutti quelli che ascoltano la live, il video su YouTube, per l'onore di Dio Padre. Benedica con la salute, con la pace, con la prosperità. Nel nome di Gesù. Amen, amen, amen.